Bene, allora, amici telespettatori, si conclude così la terza, ultima serata del 18° Festival di Napoli. Salutiamo il pubblico di Capri e salutiamo soprattutto coloro che con tanta cortese attenzione hanno voluto seguirci fino a quest'ora. Daniele Piombi, Gloria Christian, i 2+2 di Nora Orlandi, la nostra orchestra, il pubblico di Capri, l'isola di Capri vi dice arrivederci a Capri. Buonanotte a tutti, arrivederci. Nel 1971 ci siamo preparati per fare il Festival di Napoli, dove io dovevo cantare 24 luglio. E a un certo momento si è fermato tutto, sono arrivati ordini da Roma che si dovevano portare le telecamere, il festival non si faceva. Io non ci ho creduto, ho detto ma sarà uno scherzo, sarà una barzelletta. Invece è diventato un fatto storico. Mamma mia, 71, cosa gioca? Che fa 71? Adeguato proprio a quella sera, non so a che cosa accadde, ci fu un caos. Nella prova al mattino facevamo una prova regolarmente, provavamo le canzoni. Quando ritornammo il pomeriggio, perché poi per prepararci per la sera, torniamo già vestiti da serata, insomma, dello smoking. E vedemmo un fatto strano, che si ritiravano le telecamere. La colpa logicamente ricade sempre sui partecipanti, perché si vuole sempre entrare tutti gli anni. Alcuni autori vengono a scoprire che i plichi delle canzoni che erano state inviate alla commissione Salvatore Di Giacomo, quindi anche alla Casina dei Fiori, quindi parliamo del quartier generale dei giornalisti napoletani, non erano stati aperti e purtroppo il problema fu che molti di questi grandi autori vennero esclusi dalla manifestazione e questo causò una protesta legittimissima. A capo di questa protesta mi pare che ci fosse Acampora, Somma, ma c'erano anche tantissimi altri autori, c'era Terrano ad esempio. E successe che in effetti questi plichi vennero scoperti all'interno di un magazzino completamente sigillati, quindi come aveva fatto la commissione a scegliere quelle canzoni se non aveva aperto mai i plichi, quindi mai ascoltato una canzone, mai letto un testo. E da questa cosa ci fu una polemica enorme e addirittura arrivarono quasi alle mani, quasi alla rissa. E allora per una questione anche di minacce a suo tempo, che gli autori fecero di dire il festival non ve lo facciamo fare, e prima la RAI tolse le telecamere, ma sempre con il discorso che il festival si sarebbe potuto fare, ma non ci fu da parte, diciamo, del procuratore all'epoca, se non ricordo male, il procuratore Grog, diciamo l'assenso a fare questa manifestazione. Allora apriti cielo, quello che successe fu una cosa terribile. Non si sparò perché corsero i carabinieri. Ho visto un carabiniere addirittura per terra sotto i piedi degli autori. Il Festival di Napoli, quando si faceva diciamo, in contrapposizione al Festival di Sanremo, era un festival importantissimo, per cui per certi versi addirittura era più importante del Festival di Sanremo. Il Festival di Napoli a livello nazionale, il primo periodo è stato molto più importante di Sanremo. C'è stato un periodo in cui Sanremo era abbastanza decaduto e invece il festival napoletano era, poi c'era il Maggio musicale e poi c'era la Piedigrotta
A Napoli c'era un fermento di canzoni e di spettacoli che era una magnificenza, Bontà di Napoli, erano spettacoli ad alto livello ed venivano tutti i cantanti nazionali, anche esteri, a cantare a Napoli in queste manifestazioni, ma il festival era una cosa grandiosa e hanno scritto molti autori, anche autori che ancora continuano a scrivere per Sanremo. Poi, mano a mano, come siamo soliti a Napoli, le belle cose cerchiamo di guastarle fino a ridurle ai minimi termini. Purtroppo è finito. Io a suo tempo sono stato uno dei protagonisti in negativo del Festival di Napoli, però ormai era arrivata ai minimi termini e quindi non aveva più quella importanza e quella cosa. Questo non è un episodio storico, questo è un episodio vergognoso, perché già noi avevamo una città che non era tanto responsabile perché la nostra politica era molto marcia, ha continuato ad essere questa, ma noi vedi qua, facciamo finta di non accorgercene. Questa è una città che qualsiasi cosa ti toglie, se ne discute soltanto per 24 ore, poi alla fine non sappiamo più niente. Come al solito, i mass media, no, fanno sempre in modo che tu rimani a casa tua e non ti fanno mai uscire fuori, no? Gli autori hanno litigato fra di loro, autori, editori, perché, cari signori, non eravamo noi i divi erano gli autori. Oggi non abbiamo più niente su scala nazionale, ma allora quel che c'era era troppo poco e noi eravamo in molti. Questa è la verità. Eravamo molti autori, molti compositori e molti cantanti. E quindi una sola occasione all'anno, logicamente, non poteva soddisfare le nostre richieste, che erano venute meno con l'avvento della fine anche delle vie di grotte. Quindi uno, non potendo spaziarsi, la lotta diventava fra di noi fratricida. Io non credo che credo che sbagliano quando la considerano il festival un episodio minore di brutta musica, di brutte canzoni. Questo non è vero affatto. Sono canzoni bellissime che venirono fuori da quei festival. Però che ci fosse della corruzione è dimostrato, insomma. Anche se a Sanremo credo che succedano cose peggiori e l'Italia si ferma ad ascoltare. Poi Napoli è Napoli. Napoli c'ha lo svantaggio di non essere mai veramente amata al di fuori dei confini del sud. Questo è un fatto, dice noi si miglianiazzare, ma questo è un fatto obiettivo, voglio dire, basta guardare a quello che succede oggi. Voglio dire, purtroppo i mass media fanno in modo che per noi è una fortuna che siamo riusciti ad uscire fuori, ma in realtà in due paesi non ti fanno mai uscire, capito? Perché è una questione di gelosia, una questione di cultura, no? Una questione di, capito? Il fatto è che dal 1971 non si fa più il Festival di Napoli.